Un polo veneto aveva senso, sì, ma ormai abbiamo perso tutti i treni. Lo ha ammesso anche Achille Variati. Un polo fieristico veneto è un bel sogno rimasto tale. Ormai, purtroppo, abbiamo perso tutti i treni. E la causa, secondo il sindaco di Vicenza, sarebbe il mancato coordinamento della regione. Mi sarebbe piaciuto negli anni passati che la regione nel sistema fieristico regionale avesse un ruolo di coordinamento, no? Sorrido, nel senso che funziona che se va bene è merito di chi fa le cose, se va male è colpa della regione. È interessante questo, volevo ricordare innanzitutto che la regione da sempre ha dato la sua disponibilità attraverso Veneto Sviluppo perché si crei un polo regionale, ma non solo per le fiere ma anche per le multi-utility. Faccia a faccia a distanza tra Achille Variati e Luca Zaia. Il presidente veneto sostiene che la regione si era mossa per favorire la creazione di un polo fieristico veneto ed ecco la conferma, la delibera della giunta regionale intitolata Attivazione della cabina di regia del sistema fieristico veneto. La data risale a tempi non sospetti, il 25 settembre del 2012, più di 5 anni fa. Un progetto che, come riporta la stampa dell'epoca, aveva sollevato una reazione da parte dei soci della fiera. Il titolo del giornale di Vicenza del 19 settembre 2012 non lascia dubbi. La regione, vogliamo creare una cabina di regia del sistema veneto. Gli enti vicentini, fiera, sul futuro, decidiamo noi. Insomma, il comune, la provincia e la Camera di Commercio, quali soci, rivendicavano la loro autonomia di scelta e si legge, a far scattare la reazione vicentina, pare sia stato soprattutto il concetto di una possibile futura holding. Insomma, sono stati legittimamente Comune, provincia e Camera di Commercio a stabilire le strategie, a distribuire gli incarichi, a decidere la fusione di Vicenza con Rimini in un rapporto di 19-81 e se oggi i vicentini non sono più padroni a casa loro, se gli orafi, come abbiamo sentito ieri, sono preoccupati, se non è stato costituito un polo fieristico veneto, non si può certo dare la colpa alla regione. Anche noi abbiamo preso dei giornali, scelte che hanno fatto in autonomia e che rispettiamo, ma dire poi chiamare in causa qualcun altro quando le scelte vanno male direi di no.